Se tuo figlio ha un cuore rossonero come il suo papà, allora non perdere l'occasione di farlo partecipare al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che anche tu avresti voluto fare alla sua età. Sport Eventi collabora da anni col Milan per organizzare camp estivi che ogni anno accolgono ragazzi dai 6 ai 16 anni da ogni parte del mondo, in suggestive location come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e Altopiano di Asiago. E allora non perdere questa occasione. Vai sul sito www.sporteventi.com e iscrivi subito tuo figlio. Ben ritrovati a Filo Rossonero qui sul canale YouTube di Radio Rossonera, sempre insieme a Carlo Pellegatti. Ciao Carlo. Sì, buonasera a tutti. Carlo, oggi le domande arrivano tanto sulla questione attaccanti, il nome che più scalda i tifosi del Milan è Joshua Zirkzee. Io ti chiedo un po' quanto è difficile prendere questo attaccante e invece quali lati positivi può avere questa vicenda. Ma allora, cose di questa mattina è un'opzione, come l'opzione anche ora David. Non mi escludono mai Sesko, anche se a me sembra difficile. Zirkzee, il costo è comunque intorno ai 50-55 milioni, figli del 40 milioni di clausola, ma anche di 10-15 di commissioni. E sapete che il Milan, quando sente la parola commissioni, non è che sorrida molto. Jonathan David è un giocatore che, se dovesse arrivare Fonseca, sottolinea sta frase, Sì. Se dovesse arrivare Fonseca, io credo a Fonseca quando vedo la firma o il comunicato, anzi non la firma, quando leggo il comunicato, prima aspetto. Quindi se dovesse essere Fonseca, chiaro che David sarebbe un giocatore utile. Ho fatto il paragone di Sacchi, che si è portato dietro, nonostante avesse grandi campioni, i Bianchi, i Mussi, i Bortolazzi, proprio perché un allenatore che si porta dietro il giocatore permette, magari è anche lo stesso giocatore in campo che suggerisce movimenti ai nuovi compagni, nuovi anche per l'allenatore. Quindi David in questo senso potrebbe essere un'opzione. Zirkzee è quello che affascina di più, ma parlando ieri con mio amico Luca Didi, il match analyst, mi diceva: guarda che David è l'ideale per lui, è un gioco molto ragnateloso con queste improvvise verticalizzazioni. Zirkzee, parliamo solo di tattica e di caratteristiche, non di bravura. Quindi nessuno mi scriva, perché qui bisogna stare sempre attenti. No, Zirkzee è meglio di David. Nessuno discute su questo. Stiamo dicendo, quindi ripetiamo, perché bisogna ripetere, tatticamente a Fonseca sarebbe più utile David di Zirkzee. Quindi ecco perché teniamo, e mi hanno detto di tenere valide entrambe le opzioni. Carlo, ma visto che me l'hai fatta sottolineare prima quella frase, hai detto se dovesse arrivare Fonseca, cosa ti fa dire ancora questa frase? Cioè, Mi fa dire arie, e allora aspetto che favoritissimo lui, candidato numero uno lui, sarà lui, bene, quando arriva il comunicato sarà lui. candidato numero 2, numero 3, ad oggi che Non siamo ho la più pallida idea, se no andremo nel ridicolo. Non ho la più pallida idea se possa essere... tanto per darti i soliti nomi, Certo. offenderei chi ci sta ascoltando, perché possono dire cosa ci colleghiamo a fare, leggiamo il giornale la mattina, quindi soliti nomi, non lo so. Da Fonseca in su, mettine 1.000.000, van bene tutti. Carlo, resto sull'attacco. Fonseca è il candidato numero uno, mi hanno detto tutti che tutto fatto, benissimo. Arriverà il comunicato e io e te ci incontreremo e diremo tutto fatto. E parleremo del futuro del Milan con Fonseca. Sì, diciamo che fino al comunicato comunque si attende che venga definito. Si attende. Carlo, resto un attimo in attacco perché volevo chiederti il futuro di Jovic, ovvero ti immagini più, sono sempre ipotesi, sottolineo che sono ipotesi, Zirkzee e un altro, David e un altro, oppure questi due insieme a Jovic? Beatrice,
La domanda, a me hanno insegnato che quello che conta è fare la domanda giusta. Se poi l'interlocutore risponde male, male non nel senso di maleducato, risponde o una risposta banale o una non risposta, il giornalista la domanda giusta l'ha fatta e tu la domanda giusta l'hai fatta, quindi ti assolvo, anzi ti lodo. Però la risposta sinceramente, io auspicherei un altro insieme a Zirze, però per esempio guarda, ce l'ho la risposta. Sempre parlando con Luca ieri, Luca Diddi sul mio canale YouTube, mi ha detto che l'ideale suo, oltre che il centravanti da prendere, è Okafor. Cioè, ecco che allora possiamo lavorare in questo senso. Alternativa, attenzione, alternativa a Leao diventa Pulisic. Alternativa a Pulisic a destra diventa Chukwueze. Uno degli attaccanti davanti è Okafor. Però mi manca comunque un sinistro, se tu fai il calcolo, Pulisic. No? Pulisic. Però Pulisic solitamente è titolare a destra, quindi se una volta manca Leao... Pulisic è nato a sinistra e si è adattato a destra, molto bene, ma Pulisic ha sempre giocato sulla sinistra. Sì, mi ricordo. E quindi Pulisic a sinistra con Leao, Chukwueze e Pulisic a destra, Okafor X e Jovic, Okafor XX, però Okafor, tant'è vero che nel Salisburgo giocava a 2 e quindi è proprio il giocatore ideale perché si butta in mezzo, si infila. Ma infatti guarda, io l'ho preferito quando l'ho visto lì. Hai ragionissimo. Bisogna capire se il futuro allenatore del Milan vedrà Jovic come alternativa all'attaccante. Perché non mi sembra che le caratteristiche di Jovic siano ideali se fosse Fonseca. Poi arriva un allenatore eventuale che gli piace il giocatore fisico in mezzo, è chiaro che allora aumentano le chance di Zizé, diminuiscono quelle di David. Qui noi abbiamo fatto ieri, dopo aver esaminato tatticamente Amorim, De Zerbi, aiutami, con Seisao, abbiamo guardato anche Fonseca, cioè li abbiamo visti tutti e Fonseca ha quei giocatori lì ideali. Carlo, io ti faccio una domanda un po' più filosofica, siamo verso la chiusura. Ti chiedo, secondo te a questa squadra cosa serve per fare uno step di crescita importante verso la prossima stagione? Ti lascio il campo aperto. No, ma è una risposta abbastanza scontata. L'attaccante fortissimo, il centrocampista, scusa, il centrocampista che vada finalmente a colmare la lacuna che sì. Poi in difesa non si sa bene cosa vogliano fare, se lavorare sul centrale o, come credo, lavorare sulla fascia destra. Ecco che se arrivasse Fonseca, questo Thiago Santos è il giocatore ideale. Mi ho perso una puntata di Thiago Santos. Quanto costa? Se poi tu mi dici che costa 30-40, lascio perdere. Come Emerson. Devo andare a controllare, non credo 30-40, però insomma è chiaro che sai, sulla difesa è un po' difficile perché comunque è stata un'annata particolare in cui il Milan ha subito tanti gol. Certo. Bisogna capire dove si... L'augurio che facciamo a Fonseca o al prossimo allenatore, così li tengo sempre tutti in ballo, è che aumentano del 30% o del 40% il rendimento nell'anno, non nella partita, di Maignan, Tomori, Ciao e Teo Hernandez. Perché lì puoi mettere anche un santo in panchina, ma se Tomori su quelle palle non salta, se Maignan mi prende il gol di Salerno, se Teo non è continuo, è lì e ciao. Serve anche un allenatore che gli faccia alzare il livello a loro, deve essere un insieme secondo me di crescita. No, su quella cosa lì io non ci credo, l'allenatore non fa alzare il livello di Tomori o di Maignan, cioè lì ci sono stati proprio degli errori, può far crescere il rendimento di continuità di Teo, lì ti vengo incontro, ma lì se tu non salti l'allenatore
dici, a meno che mi dici sì perché non si allenano a saltare, ma non ci credo. Lì ci sono stati proprio degli errori. Ecco, vengo ancora incontro a te. Non chiedere a Tomori di andare a seguire il centravanti a casa di... Ecco, quella cosa lì sì. Quella cosa lì sì. Perché poi viene tagliato fuori come ciao contro la Juventus. Però sui salti in area, lì è lui. Sull'attenzione in area è lui. Invece ti vengo incontro che magari stando più indietro, non andando in giro per il campo, chiaro che magari c'è più disorientamento e lì ti do ragione. Sì, diciamo che ci deve essere secondo me in tanti devono fare uno step dall'allenatore ai giocatori, ci deve essere una crescita un po' complessiva il prossimo anno. Devono darsi tutti una mano. Per darsi una mano e l'allenatore che li aiuta a darsi una mano, eccetera. Carlo, io ti saluto, ti ringrazio, ti do appuntamento a questo punto a Pelle Rossonera. Attenzione, attenzione, perché potrebbe essere, lo diciamo agli amici a casa, in diretta o in registrata, lo valuteremo, può darsi anche in diretta, vedremo, a mezzogiorno di venerdì e non alle 16. Sì, poi vi faremo sapere con la comunicazione del palinsesto, però insomma più o meno siamo in lavorazione su questo. Potrebbe essere quella soluzione lì, ma appunto terrete al corrente i nostri amici a casa. Grazie Carlo. E invece, sì? Grande sorpresa, diretta di venerdì l'altro 7 in una location straordinaria. Ho saputo, sarà una bella sorpresa. Va bene? Va benissimo, grazie Carlo, ciao. Se tuo figlio ha un cuore rossonero come il suo papà, allora non perdere l'occasione di farlo partecipare al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che anche tu avresti voluto fare alla sua età. Sport Eventi collabora da anni col Milan per organizzare camp estivi che ogni anno accolgono ragazzi dai 6 ai 16 anni da ogni parte del mondo, in suggestive location come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e Altopiano di Asiago. E allora non perdere questa occasione. Vai sul sito www.sporteventi.com e iscrivi subito tuo figlio.